Benvenuti in questa guida tecnica sul Dyson HS05. Siamo Kelatos Informatica, specialisti in riparazioni tecniche. Ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio, eseguiamo una diagnosi gratuita e ti inviamo un preventivo prima di qualsiasi riparazione. Nessuna telefonata, nessuno spostamento. Ci troviamo in calle Joaquín María López 26, Madrid comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Oggi ci occupiamo di un problema piuttosto comune. Il Dyson HS05 fa un rumore strano. Questo problema può essere causato da diversi fattori, come l'accumulo di polvere o un componente interno danneggiato. Se non intervieni tempestivamente, il rumore potrebbe indicare danni più gravi, portando a una riparazione più costosa in futuro. Per questa riparazione, avrai bisogno di un cacciavite a stella, un cacciavite a croce, pinze e un nuovo motore, se necessario. Iniziamo. Prima di tutto, assicurati di scollegare il dispositivo dalla presa di corrente. Poi, utilizza il cacciavite a stella per rimuovere le viti che fissano il coperchio. Fai attenzione a non forzare le viti, perché potrebbero rompersi. Una volta rimosso il coperchio, verifica se ci sono segni di usura o danni nel motore. Se noti qualcosa di anomalo, dovrai procedere con la sostituzione del motore. Per estrarlo, scollega i cavi con le pinze, facendo attenzione a non danneggiare i componenti circostanti. Ricorda, se a questo punto ti sembra troppo complicato, ricorda che da Kelatos ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio e te lo restituiamo riparato. Dopo aver rimosso il motore, inserisci il nuovo componente seguendo il procedimento inverso. Assicurati di bloccare tutto con le viti e di ricollegare i cavi correttamente. Una volta completata la riparazione, rimonta il coperchio e accertati che non ci siano pezzi di ricambio lasciati all'interno. Accendi il Dyson HS05 e verifica che il rumore sia scomparso. Se il problema persiste, potrebbe esserci un'altra causa sottostante. Per prevenire che questo problema si ripresenti, ti consiglio di mantenere il dispositivo sempre pulito e di effettuare una manutenzione regolare. Inoltre, evita di utilizzare il Dyson in ambienti eccessivamente polverosi. Se non vuoi rischiare di danneggiare il tuo dispositivo, da Kelatos lo ritiriamo, lo ripariamo e lo riconsegniamo a domicilio in tutta Italia. Link nella descrizione.